la luna rossa il vento il tuo colore di donna del nord la distesa di neve il mio cuore ormai su queste praterie in queste acque annuvolate dalle nebbie ho dimenticato il mare la grave conchiglia soffiata dai pastori siciliani le cantirene dei carri lungo le strade dove il carrubo trema nel fumo delle stoppie ho dimenticato il passo degli aironi e delle gru nell'aria dei verdi altipiani per le terre e i fiumi della lombardia ma l'uomo grida dovunque la sorte d'una patria più nessuno mi porterà nel sud ah il sud è stanco di trascinare morti in riva le paludi di malaria è stanco di solitudine stanco di catene è stanco nella sua bocca delle bestemmie di tutte le razze che hanno urlato morte con l'eco dei suoi pozzi che hanno bevuto il sangue del suo cuore per questo i suoi fanciulli tornano sui monti costringono i cavalli sotto colte di stelle mangiano fiori da caccia lungo le piste nuovamente rosse ancora rosse ancora rosse più nessuno mi porterà nel sud e questa sera carica d'inverno è ancora nostra e qui ripeto a te il mio assurdo contrapunto di dolcezze e di furori un lamento d'amore senza amore